Il verde è vita! Viva il verde! Agnelli, voglio! Ma cosa c'è tra Agnelli e il verde? Niente, ma un po' Agnelli ci sta sempre bene, no porco cane? Senti un po', siamo mica pratici, no? Il primo giorno che lavoriamo, veniamo dalla campagna, no? Ma dov'è che andiamo? Ecco, buono! E stavolta l'occupiamo, è guai a chi ci manda via, porco cane, la faremo vedere noi, io mi ci diverto a fare a pugni, figurati! Uè, qua c'è spessa di botte, Carletto! Andiamo! Vuoi vedere che finiamo in galera proprio noi? Policina, voglio! Policina, voglio! Policina, voglio! Uè, ma che non è poco, perché picca un forte, eh? Ma lì, che lo sentiamo leggeri! Ma lì, che lo sentiamo leggeri! Mastia! Noi non sentiamo niente! Porca, ma capo me, dimmi cavate un occhio! Ecco, te lo dicevo che finivamo in galera, lo sapevo! Ma voi non abbiamo mica fatto niente, lo sapete? Siamo innocenti, diciamo! Ma qua siamo tutti innocenti, ma guardati qua, sembra appena usciti dal culo della gallina! Sì, però ci sbattono dentro adesso! Oh, rompere le balle, scimietta delle ostrega! Tanto tra mezz'ora li ne lasciano andare tutti, no? Ti lascero andare? Ma certo, dammi una sigaretta, certo! Se in Italia tenessero dentro tutti i dimostranti, sai che roba!